Terra di fuoco, di mare e di storia millenaria. La Sicilia non è solo un'isola, è un continente di emozioni. Dai templi della Magna Grecia al barocco dorato, scegliere è quasi impossibile. Ma ci abbiamo provato. Mettetevi comodi, oggi vi portiamo alla scoperta delle 10 città più belle della Sicilia. Cominciamo! Al 10° posto, sospesa tra cielo e mare, c'è Erice. Un borgo medievale dove il tempo sembra essersi fermato. Passeggiare tra le sue stradine acciottolate, avvolti spesso da una nebbia mistica, vi porterà al castello di Venere, dove la vista sulle isole Egadi vi toglierà il fiato. Scendiamo nel cuore del Val di Noto per la numero 9, Modica. La città delle 100 chiese e delle infinite scalinate. Divisa in Modica alta e bassa, è un gioiello barocco famoso in tutto il mondo per il suo cioccolato, lavorato ancora secondo l'antica ricetta azteca. Dolce e potente, come la città stessa. Alla numero 8, una cartolina vivente, Cefalù. Qui il Medioevo incontra il mare cristallino. Il suo duomo normanno, patrimonio UNESCO, domina un borgo di pescatori che sembra uscito da un film, perfetta per chi cerca arte e relax sulla spiaggia nello stesso, identico luogo. 7ª posizione per il Giardino di Pietra, Noto. Se esiste una capitale del barocco, è questa. Al tramonto, la pietra calcarea dei palazzi si tinge di un color miele e oro che rende l'atmosfera magica. La cattedrale di San Nicolò è un capolavoro di rinascita e bellezza architettonica. Al 6° posto, la storia si fa leggenda, Agrigento. Non si può parlare di questa città senza citare la Valle dei Templi. Camminare all'ombra del Tempio della Concordia, perfettamente conservato dopo 2500 anni, è un'esperienza che cambia la prospettiva sulla storia umana. Immortale. Entriamo nella top 5 con l'eleganza di Ragusa Ibla. Ricostruita dopo il terremoto del 1693, è un labirinto di vicoli affascinanti dominati dal Duomo di San Giorgio. È una città teatrale, elegante, che ha fatto da sfondo a innumerevoli film e serie TV, incluso Il commissario Montalbano. 4ª posizione per la figlia del vulcano, Catania. Caotica, vibrante, costruita in pietra lavica nera che contrasta con il sole. Sotto lo sguardo costante dell'Etna, Catania offre una vita notturna esplosiva, il mercato del pesce più verace dell'isola e una cucina di strada imbattibile. Sul podio, al 3° posto, Siracusa e la sua anima, l'isola di Ortigia. Qui il bianco della pietra abbaglia. È stata la città più potente del Mediterraneo antico. Da Piazza Duomo, costruita su un tempio greco, alla leggendaria Fonte Aretusa, Siracusa è pura poesia sul mare. Medaglia d'argento per la perla dello Ionio, Taormina. Sinonimo di eleganza e lusso, famosa per il suo teatro greco che offre quella che Goethe definì la vista più bella del mondo. Tra boutique esclusive e la riserva naturale di Isola Bella, Taormina è un sogno a occhi aperti. E al 1° posto, la città dai 1000 volti, Palermo. Arabo-normanna, barocca, liberty. Palermo è un'esplosione di contrasti. Dallo scintillio della Cappella Palatina al caos colorato dei mercati come Ballarò. Non è solo una città da visitare, è una città da vivere, assaggiare e amare visceralmente. Questa era la nostra top 10, ma la Sicilia ne meriterebbe una top 100. E voi, quale città amate di più? Scrivetelo nei commenti e non dimenticate di iscrivervi al canale per il prossimo viaggio. Ciao!